Comunque, per chi non lo sa, lei è Bianca, mia cugina. Ciao, ciao. Non si vede la somiglianza? Ciao. Solo togliendo il mare dai miei occhi, perché ogni tanto c'è... Sai che scrivo per sentirmi bene dentro, voglio adesso solamente sole, caldo e mare immenso. Quello che provo io ora sì che lo confesso, sei il mio diario, con il lucchetto aperto. Bellissima! Davvero, ti piace? Sì! E poi per il ritornello che potresti fare tu? Ah. Io avevo pensato una cosa tipo... Scrivimi... Una canzone bella come il sole... Aspetta, Non ti convince? No, è bella, però aspetta. Mi sa che ho in mente qualcosa. Scrivimi una canzone che va dritto al cuore. Sei un genio. Addirittura. Come ti è venuto in mente? Vabbè, non lo so, mare, non lo so. La vogliamo fare insieme? Sì. Vai. Proviamo. Sai che scrivo per sentirmi bene dentro, voglio adesso solamente sole, caldo e mare immenso. Quello che provo io ora sì che lo confesso, sei il mio diario con il lucchetto aperto. Lo dici tu? Vado. Vai. Ti hanno presa. Cosa? Cioè, dove? Non capisco. A Milano. Sarai la protagonista del musical. Farai Cenerentola, amore. È uno scherzo. Bianca, che succede? Bianca! Guarda, vieni con me. Sediamoci. Guarda, respira. Fai. Guarda che pure io soffrivo di attacchi di panico. E venire qua a urlare era l'unico modo per liberarmi. Insieme? Aspetta, quale musical? Cenerentola. Mi hanno scelto come protagonista. È una produzione nazionale. Vabbè, era questo il problema. È una cosa bellissima, no? No, non lo è. Perché vuol dire che devo trasferirmi a Milano e io non voglio trasferirmi. Voglio restare qui con voi. Sembrerà assurdo, ma io non riesco a dormirci la notte, davvero. Io mi sono stancata di cambiare sempre posto, di dovermi fare nuovi amici. La futura star che rinuncia alla tournée internazionale per cantare con me. Il punto è che non devi pensare a quello che devi fare, ma a quello che vuoi. E poi scusa, le tue mamme che cosa vogliono? Che c'hai gli attacchi d'ansia, che stai male? Parlaci. Dici? Sì. Secondo me capiranno. Sempre brava agli occhi della gente. Resto ad ascoltare senza dire niente. Io vivo nel presente, una stella cadente. Anche il mio sorriso qualche volta mente. Brava ancora, brava, ma non mi interessa. Bianca è contenta di essere protagonista del tuo videogioco? Sì, molto. Sarò triste adesso che si trasferisce a Milano. No, io non ho detto niente, gli ho promesso che non dico niente, quindi voi non sapete niente. Sei sicuro? A me aveva detto che sarebbe restata. E poi le sue mamme erano d'accordo, no? Stamattina sono stata a casa sua a fare colazione, per salutarla. Dove? Oh!
Io non t'ho detto niente, Ma... Ehi, Bianca! Amore, che cos'hai? Vuoi che ti vada a prendere un po' d'acqua? Ehi, Bianca! Che succede? Bianca, che hai? Che hai, Bianca? Io non voglio andare a Milano. Voglio restare qui. Non voglio fare il musical. Ma che dici? La verità. Finalmente. Amore, tranquilla. Parliamone insieme. Però l'importante è che tu sia felice. Sì, ho detto la verità. Che comunque io amo la musica, però per il momento non è la mia priorità. Magari da grande farò la cantante professionista, ma adesso voglio restare qui. E quali sarebbero le tue priorità? Voi. Comunque, secondo me... Che ne so, Biancaneve ti prendono. A Biancaneve, dici? Sì. Beh, non lo so, speriamo. Cioè, sarebbe divertente. Io non vedo l'ora di cantare insieme davanti a tutti. Io ho un po' paura. Ma come? Com'è che mi ha insegnato? Uno. Due. Respira e butta fuori. Parlami, parlami, parlami. Senza troppi giridì. Parlami, parlami, parlami. Senza troppi giri di parole. Siamo graffiti sopra grattacieli. Pagine bianche in cerca di pensieri. Che fai, mi baci? C'era il vischio. Giusto. È tradizione, lo sai? Sì. Grazie, Vischio.